Plie, fuori bene le ginocchia, taloni vicini e salto, stendo le gambe con le gambe chiuse Sofia, di nuovo, plie, quando faccio il salto tengo le gambe chiuse e vado, di nuovo da sole vai, plie e quando siete sicure si slancia indietro, si punta nei piedi Elisa, io ti rivedo flex, vai plie e slancio, punta subito, ecco adesso è giusto Andrò, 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 andrò